Esci! Esci! Torniamo, raga! Vai, sei, bravo! Vai, vai, meglio, meglio, ragazzi! Dai, ecco la, beh, beh! Non fanno girare! Pazzo! Ah, scusa! Ecco la! Allora, metti, ma... Attenso, Luca! Attenso, Luca! No! Chi viene? Chi viene? Chi è? Dai! Il tuo calocio! Allora, vieni, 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 vieni! Questa è il gol! Speriamo! Questa è il gol! Speriamo! Perché la basta sta... Lì fa sempre giuro!